Quanti di voi avrebbero il piacere di entrare all'interno della locanda del portale spalancato, avvicinarsi a quel pozzo immenso al centro della sala per sentirne l'odore di umidità che sale su, o anche semplicemente per guardarlo e vedere nel buio e cercare di capire se si ha il cuore abbastanza coraggioso per poterci entrare dentro alla ricerca di tesori, di avventura, di fama? Quanti di voi vorrebbero sedersi a un tavolo e chiacchierare con qualche avventuriero che passa di lì? Quanti di voi vorrebbero assaggiare la birra e il buon cibo che offre la taverna del portale spalancato? Ci troviamo infatti a Waterdeep, all'interno di questa taverna, e se volete andare all'avventura e magari anche pagare quell'obolo di una moneta d'oro per scendere giù dal pozzo, sì, ma è meglio farlo a stomaco pieno. È per questo che vedremo una tipica colazione che offre il portale spalancato. Salute a voi viandanti e benvenuti nella mia taverna. Io sono Pete, il taverniere, e questa è Cucina di Ruolo, il canale che mischia insieme la passione per la cucina e il gioco di ruolo e andiamo alla ricerca di sapori fantastici da terre fantastiche. Siamo arrivati a Waterdeep e se arriviamo a Waterdeep sicuramente vorremmo entrare alla taverna del portale spalancato. Questo locale qua con al centro della sala un pozzo enorme che va giù fino al sottosuolo. Se volete entrarci dentro basta pagare una moneta d'oro e sarete pronti per cercare avventura, sventura, o magari siete semplicemente dei pazzi che vogliono scendere giù o dei semplici curiosi. Va tutto bene, l'importante è non andarci mai a stomaco vuoto. Vedremo cosa offre il portale spalancato come colazione. Avremo ben 3 ricette oggi e parleremo di uovo al tegamino con pancetta, talit e infine il porridge con la crema del portale. Siamo pronti? Incominciamo. Per fare la colazione del portale spalancato ci servono un uovo e una fetta di pancetta. Per fare i talit ci servono invece dei cracker, un po' più grandi del normale, una salamella e delle fette di formaggio. Per fare il porridge con la crema del portale ci servono 40 grammi di fiocchi o farina d'avena, messi un paio d'ore prima in ammollo dell'acqua, 10 grammi di addensante, tipo la fecola di patate, del miele e un bicchiere di latte. Iniziamo. Iniziamo con la pancetta, scaldiamo una padella e mettiamo il nostro bel fettone di pancetta a sfrigolare per bene. Giriamo da una parte, giriamo dall'altra, cuociamo per qualche minuto finché la pancetta non ci sembra ben cotta, volendo anche croccante. Ecco qua il risultato finale, ora possiamo prenderla e metterla da parte. Nel tanto prendiamo l'uovo e lo rompiamo. Si dice che se al cuoco gli si rompe il rosso dell'uovo, è una bella sfortuna scendere giù dal portale. Meglio evitare per oggi, visto che mi si è rotto. Mannaggia. Ed ecco qua l'uovo pronto. Uova e pancetta pronte. Passiamo ai talit. Bene, andiamo a prendere la nostra salamella e andiamo a scottare la sua pelle. Ora prendiamo una forchetta e bucherelliamo tutto intorno la nostra salamella. Occhio che brucia. Così tutto il grasso esce fuori. Ora copriamo con un coperchio e andiamo a cuocere la nostra salamella per qualche minuto. Mi raccomando, girandola di tanto in tanto. Ora iniziamo a comporre i nostri talit. Sui cracker iniziamo a mettere sopra le fette di formaggio. In questo caso qua ho scelto delle fette di fontina e delle fette di cheddar, ma potete scegliere il formaggio che volete. E andiamo alla prossima fase. Ora andiamo a recuperare la nostra salamella e la andiamo a tagliare a rondelle. Anche se è cruda, nessun problema, ci diamo una leggera scottata in padella. Quando tutto è pronto, prendiamo le nostre fette di salamella e le andiamo ad adagiare sopra al cracker col formaggio. Ora non ci resta che dargli una passata in forno in maniera tale che si sciolga il formaggio e tutto diventi più buono. Ora è il momento del porridge. Mettiamo la nostra farina o i fiocchi d'avena scolati dall'acqua dentro un pentolino e ci versiamo anche 80 grammi di latte intero.
e andiamo a cuocere i fiocchi d'avena con il latte per circa 5 minuti. In questa fase qua, volendo, possiamo aggiungerci un pizzico di sale, del miele o, se siamo abbastanza moderni, anche un po' di zucchero. Terminati i 5 minuti, ci apprestiamo a portare tutto quanto dentro questo bel ciotolino di vetro. Ma manca ancora una cosa, manca la crema. Per fare la crema del portale ci serviranno 125 ml di latte intero. Più o meno metà la mettiamo in un pentolino e portiamo il latte a bollore. L'altra metà la mettiamo dentro a un ciotolino insieme a 10 grammi di addensante, farina, fecola di patate, quello che volete. E andiamo a mescolare tutto ben bene, cercando di non fare grumi. Ora che il latte è caldo, mettiamo il miele. Volendo possiamo metterne un cucchiaio, un cucchiaino. Possiamo anche metterci lo zucchero, quello che volete. E lo andiamo a sciogliere molto bene all'interno del latte. Ora la parte finale. Aggiungiamo latte addensante insieme al latte caldo. Portiamo tutto quanto nel pentolino. Il tempo di cottura è circa 2-3 minuti, il tempo che si addensi tutto quanto e diventa una crema molto densa. Quando la crema è pronta possiamo versarla sopra il nostro porridge. Ed ecco qua il porridge con la crema del portale. E la colazione della taverna del portale spalancato è servita. Abbiamo pancetta, uovo, italit, il porridge con la crema del portale, una bella birra, delle belle fette di pane di segale, tutto questo per 2 monete d'argento. Una colazione che dà la giusta carica per poter affrontare qualsiasi tipo di avventura. Vuoi pagare adesso la tua moneta d'oro per scendere dal portale? E anche per oggi il video si è concluso. Se vi sono piaciute queste 3 ricette per fare una colazione completa allo Yawning Portal, lasciate semplicemente un like, ma soprattutto iscrivetevi al canale, perché così saprete quando faremo nuovi video. Con questo ben di Dio vi saluto, mi raccomando, commentate, fateci sapere se avete provato queste 3 ricette e come vi sono sembrate. Dal vostro taverniere Pete è tutto, a voi viandanti vi auguro una buona domenica. Saluti! Proprio un'ottima colazione per poter iniziare la giornata. Forse è un po' esagerata per un avventuriero solo, però secondo me ci può stare. Voglio assaggiare la pancetta come è venuta. Io offro il mio figlio di questa. Buona pancetta. Anche questo Con non è un po' di uovo. Ma il talit buono. è una cosa molto particolare. L'uovo? No, aggiunta di erba cipollina ci stavo tutta. Io mangerei tutto. Il talit è proprio buono. Non manca il pollo. Fammi assaggiare, fammi prendere anche un po' di qua sotto che è tutta crema. È buona. Dai. Forse più zuccherato può piacere anche a molte persone, perché così è molto tranquillo, però un po' più di zucchero. Beh, se vi è piaciuto tutto questo po' di roba, continuate a seguirci. E Fabio, sono 2 monete d'argento. Fabio? Segna! Come segna? Ma no, ma che cavolo, ma sono le monete d'argento! Vabbè, alla prossima.